Feltre si è vestita di rosa ma senza cadute di stile per la fascinosa città del Castaldi, dove pur nel frastuono dei motori degli ammiragli, dei team motorizzati e della musica, l'eleganza dei fasti della Serenissima e successivamente del Rinascimento, che le ha conferito l'aspetto di un museo a cielo aperto, l'ha fatta da padrona. Lo start puntuale alle 12:30 tra una fiumana di appassionati. Grande soddisfazione partecipare a questo grande evento da Feltre, che è un significato di cultura, di sport e soprattutto di convivialità. Bellissimo, siamo riusciti ad avere un posto perché siamo arrivati per primi. Lei è di Feltre? No, da Riese, Pio X. La passione sopra ogni cosa. Sì, veramente, è una cosa indescrivibile, veramente. L'amore infinito rappresenta. Noi veniamo da Brescia, abbiamo preso le ferie apposta per seguire l'anno scorso a Desio e quest'anno a Feltre e continueremo. Io vengo da Santa Giustina, che è qua vicino, e ci tenevo a venire oggi perché mi piace il ciclismo sicuramente, ma perché ho tante persone da vedere oggi, soprattutto Milan, penso che oggi si possa vedere, spero che venga qui e incontrarlo. In prima fila l'occasione per incontrare i propri beniamini non è mancata, la presentazione delle squadre è stata salutata da un pubblico festante, grandissima occasione di sport ai massimi livelli e di promozione del territorio. Questa opportunità per Feltre è importante, nel senso che Feltre può essere visibile a tutto il paese, a tutto il mondo, con le sue caratteristiche, ma soprattutto con i suoi cittadini, che sono cittadini accoglienti, operosi, umili, che hanno collaborato in un grosso lavoro di squadra. La squadra ha coinvolto tutte le vallate interessate dal passaggio del Giro, Feltrino, Val di Zoldo, Agordino e Alto Agordino. Devo ringraziare prima di tutto Roberto Padrin, che allora era presidente della provincia di Belluno, ma che è un po' il padre assieme a me di questi eventi. Poi abbiamo riempito una serie di tappe, dalle tappe bike fino alle donne, alle cicliste donne, ma soprattutto con un obiettivo che è quello di spendere i soldi ma promuovere il territorio. Sul palco prima e allo start poi il presidente della regione Alberto Stefani. Un giro fantastico che qui in Veneto sta regalando tante emozioni, c'è un forte senso di comunità ed è bello quando lo sport si abbina a questo straordinario senso di comunità che, dobbiamo dire, celebra anche le nostre bellezze. Ieri eravamo nelle colline e oggi siamo qui nelle Dolomiti, in un territorio meraviglioso che ha dato tanto. Collina e montagna unite dal riconoscimento UNESCO, che è un marchio riconoscibilissimo e che certamente porta tanti turisti. Sì, e soprattutto un marchio che va promosso anche dalla nostra regione, proprio per questo investiamo in questi territori e continueremo ad investire. Il ciclismo chiama, Feltre risponde ed è sempre una gioia. Fra 10 giorni su questa strada ci sarà la 24 ore connection e a distanza di una settimana Sportful Dolomiti Race. Quindi dico che la vocazione ciclistica di Feltre ancora una volta ha rimarcato questo importante ruolo.